Questo è l'idroscalo di Orbetello, un posto oramai quasi dimenticato per molti, ma non per gli appassionati di aviazione. Ma perché questo posto dovrebbe essere conosciuto meglio e andrebbe salvaguardato? Prima di rispondere a questa domanda è necessario spiegare le sue origini e successivamente le motivazioni che rendono questi ruderi così speciali. L'idroscalo di Orbetello nacque subito dopo la Prima Guerra Mondiale e fu costruito per i reparti da volo della Regia Marina. Successivamente, con la nascita della Regia Aeronautica, la quale lo fece suo, fu intitolato al guardiamarina aviatore Agostino Brunetta e negli anni successivi divenne via via sempre più importante, e questo grazie soprattutto alle sue speciali caratteristiche morfologiche, caratterizzate dalla posizione tra due basse lagune e da venti che spirano sempre nella stessa direzione. Queste doti lo resero particolarmente adatto alle operazioni con idrovolanti, con decolli e ammarraggi in tutta sicurezza. Ma non solo, la sua ubicazione quasi al centro dell'Italia, con collegamenti veloci da e per Roma, rendeva Orbetello perfetto per installare una scuola di volo per idrovolanti. La scuola d'altura si occupava di fornire agli equipaggi gli strumenti necessari per la navigazione strumentale sul mare. L'idroscalo di Orbetello non passò inosservato soprattutto agli occhi di un grande personaggio dell'aviazione del Novecento, Italo Balbo. Balbo era un gerarca del fascismo, ma era altresì un uomo coraggioso, lungimirante e visionario, dotato di una spiccata capacità organizzativa. Il connubio tra la scuola di altura e Italo Balbo dette vita a quelle che sono tra le più memorabili imprese aviatorie di tutti i tempi, che all'epoca ebbero una risonanza mediatica pari solo allo sbarco sulla Luna degli anni 60. Queste vecchie strutture, così mal ridotte ora, sono il retaggio dell'epoca d'oro dell'aviazione, un'epoca di pace fatta di imprese memorabili e di uomini coraggiosi che con dedizione, spirito di sacrificio e, diciamolo, anche con amor di patria, decisero di portare l'Italia e Orbetello sul tetto del mondo. Certo, negli anni precedenti c'erano già state delle rocambolesche trasvolate per andare da una parte all'altra del mondo, ma in sostanza si trattava di prove quasi individuali che richiedevano una capacità organizzativa minima. Quello che avvenne invece ad opera di Italo Balbo e del suo gruppo di lavoro, e che prese vita proprio tra questi ruderi, fu la meticolosa organizzazione di imprese che hanno dell'incredibile per l'epoca. Da questo posto furono organizzate e partirono delle trasvolate di massa, formate da decine e decine di aeroplani, che levatisi in volo compirono delle crociere dapprima attraverso il Mediterraneo e poi per le Americhe, coinvolgendo centinaia di aviatori ed una logistica incredibile per fare in modo che tutto si svolgesse nel migliore dei modi. Si pensi solo al vettovagliamento per un centinaio di persone che si spostano in volo, oppure al rifornimento e ai pezzi di ricambio necessari a mantenere efficienti gli apparecchi, oppure alla pianificazione della rotta attraverso i precursori di quelli che oggi chiamiamo radiofari, o anche al servizio meteorologico lungo la rotta, alle navi appoggio, eccetera. Insomma, una grande macchina in cui tutti gli ingranaggi dovevano funzionare alla perfezione. Questo fu possibile solo attraverso un'attenta pianificazione e che nacque proprio qui. Questo sito, semidistrutto dai tedeschi alla fine della Seconda Guerra Mondiale, abbandonato da anni e oramai in rovina, rappresentò, e forse per alcuni ancora lo rappresenta, l'essenza del coraggio e del genio italiano. Quel coraggio che dovrebbe far sentire orgogliosi di essere eredi di un popolo.
In questo video non ho voluto parlare delle crociere in sé o di Italo Balbo, in quanto sono ampiamente trattati in decine e decine di video e pagine di storia, molto più all'estero comunque di quanto non lo siano in Italia. Vorrei invece cercare di trasmettere le sensazioni che queste vecchie pietre possono ancora tramandare e mostrare quello che rimane di un monumento alla storia, un monumento all'Italia e al coraggio. Chiunque è un appassionato di storia e di aviazione dovrebbe almeno una volta nella vita passeggiare per questi viali. E magari, con un pizzico di immaginazione, rivedere gli aviatori, capitanati da Balbo, avviarsi verso gli apparecchi, decollare e partire per una crociera verso l'infinito, consegnandoli definitivamente alla storia.